Iniziate a prendere posto e iniziamo, Pochi ma buoni, come si dice. Ti ho detto, noi dobbiamo tornare a casa se si riesce a istruire, ma qui dobbiamo vincere questo sport, no? Allora, buonasera a tutti, se prendete posto iniziamo. Alcune comunicazioni di servizio. In fondo sulla vostra destra c'è un tavolino per chi volesse rinnovare la tessera o iscriversi per la prima volta, può farlo tranquillamente. Io direi di iniziare e subito chiamo qui al tavolo Antonello Murgia, che è il coordinatore regionale dell'ANPI, Roberto Loddo, direttore del Manifesto Sardo, e purtroppo devo portarvi le scuse di Costantino Cossu, che stamattina mi ha chiamato dicendomi che è stato aggredito dal fuoco di Sant'Antonio, quindi sta assediando, come si dice, purtroppo non può partecipare. Quindi io direi così, siccome abbiamo un orario che c'è stato, cioè che è stato concordato con la direzione, con la direzione dell'ex ME, noi abbiamo tempo fino alle 8, massimo 8 e un quarto proprio. Quindi adesso seguiranno subito le nostre relazioni, le nostre introduzioni, dopodiché apriamo il dibattito. Io direi che gli interventi vengano contenuti nei 5 minuti, proprio perché insomma il tempo a disposizione è poco e quindi dare a tutti un po' la possibilità di intervenire. Grazie, io mi prenoto per
Va bene. Purtroppo stiamo iniziando con un po' di ritardo, però cerchiamo di recuperare, dai, facciamo in fretta. Allora io vi leggo la mia relazione. I fatti di Reggio Emilia del luglio 1960 sono ricordati per l'uccisione di 5 antifascisti dalla polizia dei Tambroni, i quali manifestavano con centinaia di altri lavoratori contro lo svolgimento del congresso del Movimento Sociale di Almirante a Genova, ritenuta una provocazione nei confronti della città ligure medaglia d'oro alla Resistenza. Quel fatto cruento che oggi ricordiamo ci dà l'opportunità di riflettere se esiste un parallelismo tra l'antifascismo storico e quello odierno. Oggi viviamo in un sistema sociale globalizzato, dominato da un'economia aggressiva e avviluppato in una rete digitalizzata, da cui è impossibile decontestualizzarsi. Si tratta di una realtà completamente capovolta rispetto agli anni del dopoguerra, tanto è che c'è da chiedersi se l'antifascismo di oggi abbia ancora ragione di far parte degli ideali, dei nostri ideali, nonostante il regime mussoliniano sia caduto il 25 luglio di 80 anni fa. Quelli della mia generazione possono testimoniare che fascismo e antifascismo sono stati presenti senza soluzione di continuità in tutti i contesti, soprattutto durante le lotte civili che hanno caratterizzato funestamente la storia della Repubblica. Claudio Pavone scriveva: "Ma hai fatto i conti con il fascismo". Infatti, rispetto al ventennio fascista, è stata presente nello Stato repubblicano una continuità nei ruoli istituzionali. Dopo la liberazione, molti ex fascisti furono reintegrati nei loro ruoli di responsabilità, ritardando il processo democratico nelle istituzioni. E molti di questi continuarono a tramare prima e durante gli anni neri della strategia della tensione. Il partigiano Aldo Tortorella ricorda: dopo la caduta del fascismo, gli arrestati partigiani antifascisti superarono di numero quelli condannati dai tribunali speciali. Un modo per dire che l'amnistia di Togliatti fu un'esigenza di pacificazione, i cui effetti sortirono un perdono generalizzato di molti criminali fascisti, i quali sfuggirono ai processi mentre partigiani e antifascisti li subirono e pagarono come una colpa le loro scelte. Il fascismo, che sia sempre presente negli interstizi della nostra società, lo conferma anche lo storico Mauro Canali. Il fascismo, dice, è una categoria della società moderna in cui i partiti, le forze sociali devono cercare fermamente la convergenza e l'unità di intenti, perché non è vero che il fascismo sia morto, è una continua e reale insidia di ogni democrazia. Queste affermazioni ci impongono una riflessione sul ruolo effettivo dell'antifascismo nel sistema democratico repubblicano e di conseguenza nella difesa dei valori fondamentali della nostra Costituzione. A questo riguardo c'è da chiedersi quale impegno ha posto la sinistra o centrosinistra, che dir si voglia, per la difesa degli argini democratici, i quali con il trascorrere del tempo hanno ceduto alle manipolazioni della destra in doppio petto e no, e in seguito subire l'inquinamento dalla paura, dall'odio per il diverso, dal disprezzo della vita dei democratici e delle regole che governano le società. La demagogia post-fascista è prevalsa sui cattivi governi che si sono alternati durante la prima, la seconda e anche la terza Repubblica, fino all'odierno governo Meloni, che è la prova inconfutabile di quello che stiamo dicendo. C'è da chiedersi a questo punto cosa è stato l'antifascismo fino ad oggi? E la Costituzione? Dov'è la Costituzione? Quella mai fruita, perché mai realizzata fino in fondo e continuamente sotto attacco per essere stravolta. Nella storia dell'antifascismo tanti sono stati caduti davanti al fuoco della polizia e non solo,
per esercitare il diritto di manifestare le proprie idee, soprattutto quelle contro il fascismo e gli abusi antidemocratici, come avvenne appunto a Reggio Emilia nel 60 e Avola nel 68. Cito Avola perché è significativo, perché costituì il pretesto per chiedere il disarmo della polizia durante le manifestazioni, un modo per iniziare a defascistizzare non solo quel corpo militare, ma anche le istituzioni statali. Pasolini scriveva: nascerebbe nel poliziotto disarmato una nuova consapevolezza dei propri diritti civili, un poliziotto socialdemocratico, appunto, anziché fascista, che non è poco. Pensiamo come sarebbe cresciuta l'Italia se prefetti, questori, giudici, manager delle industrie statali e parastatali, università, presidi e insegnanti fossero stati tutti sinceramente antifascisti, se non altro per aver giurato sulla Costituzione prima di ricevere l'incarico ricevuto. Avremmo avuto, per parafrasare Pasolini, uno Stato orientato più verso la socialdemocrazia piuttosto che sul modello fascista come è avvenuto. Oggi, anche rispetto al passato, viviamo in una condizione quasi paradossale. L'esempio ci arriva dalla città di Grosseto. In questi giorni circa 2000 cittadini hanno presentato le loro firme al prefetto per opporsi alla decisione del sindaco di voler dedicare una via a Giorgio Almirante, fascista e noto fucilatore di partigiani, persecutore degli ebrei e fondatore del movimento sociale Fiamma Tricolore, che è il simbolo appunto presente nella bandiera dei Fratelli d'Italia, il partito della Premier. Il paradosso sta nel fatto che tale via dovrebbe essere indicata alla destra di un'altra via dedicata alla pacificazione, alla sinistra della quale una via è già intitolata a Enrico Berlinguer. Si tratta di un esempio in cui si renderebbe concreto un programma politico topografico molto caro alla destra, un'altra pacificazione, ovvero sia la stretta di mano simbolica e storica tra combattenti per la libertà e di chi questa libertà l'ha negata. Un obiettivo pseudopolitico, fortemente voluto dalla destra, teso ad annacquare la storia della dittatura del ventennio e rendere più marginale il ruolo della resistenza e dell'antifascismo nella costruzione della Repubblica Italiana. La pacificazione, così intesa, sarebbe uno schiaffo sonoro all'antifascismo ancora vivo nelle coscienze di milioni di italiane e di italiani, un patrimonio ideale, culturale e civile che non può essere sacrificato sull'altare costruito dalla destra post-fascista per onorare una falsa pacificazione, tesa a rarefare la storia contemporanea. Dico questo anche perché mi corre l'obbligo di ricordare che l'impegno dell'ANPI sul fronte dell'antifascismo e della difesa della Costituzione è un impegno instancabile che l'associazione partigiana porta avanti da sempre, e in modo particolare dal 2006, quando aprì le iscrizioni anche a chi partigiano combattente non lo è stato. I partigiani combattenti vengono sempre meno per questioni fisiologiche, quindi con la loro scomparsa non può l'antifascismo finire in un cantuccio della storia e con esso l'idea di continuare la lotta per attuare la Costituzione nata dalla Resistenza. Oggi sono oltre 140.000 gli iscritti all'ANPI. Sono i partigiani dei partigiani, i partigiani per la libertà, che si permeano con l'antifascismo in opposizione ai 1000 volti assunti dal fascismo odierno, sempre pronto a insidiare e stravolgere i principi costituzionali e il sistema democratico della Repubblica. La pacificazione voluta dalla destra è quel filo nero che congiunge il neofascismo al progetto del governo in carica, ovvero sia creare una sintonia basata su una nuova cultura della destra meloniana tesa a legittimare le proprie radici fasciste. Insomma,
Parliamo di una via verso la pacificazione pelosa e fascistoide che purtroppo certi partiti mascherati di progressismo condividono, mentre altri invece accidiosamente e sottilmente piccolo borghesi e fascisti voltano lo sguardo da tutt'altra parte per non esprimersi apertamente. È lo stesso atteggiamento che vedo in tante forze politiche davanti all'orrore della guerra tra russi e ucraini, in cui tutti si dicono contrari al conflitto, però nessuno dice no all'invio di armi che alimentano il protrarsi della guerra stessa. Tutti parlano di pace, però nessuno, escluso il Vaticano, si attiva concretamente in questo senso. La stessa ipocrisia politica è palpabile anche sulla questione dei migranti. Questa introduzione diverrebbe ancora più lunga se dovessi inoltrarmi sui diritti costituzionali negati, vedi lavoro, sanità, scuola, questioni etiche sulla omogenitorialità, famiglia arcobaleno e via discorrendo. Torniamo quindi subito ai motivi dell'evento odierno, ossia chiarire se l'antifascismo di oggi, davanti all'odissea politica descritta finora, abbia motivo di essere ancora esercitato con forza e decisione, come fu negli anni del dopoguerra. Chiedo questo ponendo l'accento sulla Costituzione, che come ben sappiamo è il prodotto di una coscienza antifascista, quindi nel momento in cui la difendiamo, la difendo, sto esercitando un atto antifascista. In questo modo voglio dire che l'antifascismo è sempre attuale. Infatti, se volgiamo lo sguardo verso il nostro ordinamento democratico, sempre sottoposto, ripeto, a duri attacchi e in certi frangenti si ha la sensazione che sia sospeso dal contesto sociale, significa che l'antifascismo militante continua a essere necessario. Significa che i valori ereditati dalla resistenza, cioè democrazia, sovranità popolare, lavoro, uguaglianza, ripudio della guerra e via discorrendo, a oggi, in tempi di internet, non hanno trovato alternative e non ci sono elementi in grado di sostituirli. Grazie. Adesso parla Antonello Murgia, ripeto, coordinatore regionale dell'ANPI. Prego. Ma intanto i saluti delle ANPI della Sardegna. In questo scorcio di secolo abbiamo sentito sempre più spesso la destra giudicare l'antifascismo come del tutto inutile, in quanto il fascismo al quale si vorrebbe opporre non esiste più. A me ha ricordato questo tipo di ragionamento, quello di Totò, e quelli più anziani se lo ricorderanno, in cui discuteva con l'amico che si lavava, faceva la doccia tutti i giorni, e diceva a Totò: io non sono pulito, che bisogno ho di lavarmi. Ecco, il ragionamento dei seguaci di quella ideologia, dei giustificatori del fascismo, mi ricorda questo, così come il personaggio della scenetta di Totò, così anche gli eredi del fascismo non intendono contemplare la possibilità che il fascismo non ci sia, perché c'è stato e c'è un antifascismo che gli ha fatto da argine. Ma mi sembra ancora più ridicolo oggi, quando abbiamo il partito di maggioranza, che è quello erede, il partito di maggioranza in Parlamento, che è quello erede appunto del fascismo, e sta occupando progressivamente i gangli del potere e dell'informazione. E però questi sono i tempi che ci sono dati, questi ci tocca vivere, per questi dobbiamo attrezzarci. E
Se il 19,8% degli italiani ritiene che Mussolini sia stato un grande leader, che ha solo commesso qualche sbaglio, se il 15,6% ritiene che la Shoah, lo sterminio degli ebrei, non sia mai avvenuto, beh, insomma, dati questi emersi dal rapporto Rispes 2020, beh, dicevo, se questo è vero, io credo che di antifascismo ce n'è proprio bisogno. E ancora di più se pensiamo che quelli che pensavano che lo sterminio degli ebrei non fosse mai avvenuto nel 2004 era soltanto il 2,7%, in 14 anni un aumento del 600%. E allora com'è stato possibile che in questi decenni sia stata presa per buona una narrazione che non aderisce alla realtà? Cos'è che ha determinato questo cambio di opinione da parte degli italiani? Forse, come dice Francesco Filippi, nel suo Mussolini ha fatto anche cose buone del 2019. Pensare ad un ipotetico passato positivo lascia una speranza nell'animo di chi è scontento del proprio presente. Sia vero o no questo, comunque io sono convinto che la battaglia per la memoria della resistenza è comunque inscindibile da quella per le condizioni di vita, per migliorare le condizioni di vita dei più deboli. E questo duplice fronte riassume poi insomma l'impegno che abbiamo noi come ANPI, e credo anche che questo sia stato compreso e sia anche il motivo per cui in una epoca di disaffezione dalla politica l'ANPI continua ad aumentare gli iscritti. Come diceva Graziano nella sua bella relazione, siamo quindi da un lato impegnati a difendere la ricerca storica, a mettere in guardia dalle narrazioni di comodo che in quella ricerca non hanno mai trovato riscontro, e dall'altro siamo impegnati a coltivare lo spirito della Costituzione e la richiesta che venga finalmente applicata. E mi riferisco in particolare all'articolo 3, quello che dice che impegna la Repubblica a rimuovere gli ostacoli di ordine economico e sociale che limitano la libertà e l'uguaglianza dei cittadini. E oggi dal punto di vista politico e sociale la situazione è molto peggiore rispetto a quella dei fatti di Reggio Emilia del 7 luglio del 60, da cui prende spunto il nostro incontro di oggi. Allora la CGIL e l'opposizione di sinistra impedirono che il MIS celebrasse a Genova il suo congresso e costrinsero il governo Tambroni, appoggiato con l'appoggio esterno del MIS, lo costrinsero alle dimissioni. Oggi il partito del fascismo, come dicevo prima, è il primo partito, guida il governo con provvedimenti che richiamano quei provvedimenti dello Stato autoritario del fascismo. Sì, sì. Penso ad esempio al decreto anti-rave, cosiddetto, perché poi è un decreto anti-manifestazioni pubbliche, che fu introdotto a legislatura appena iniziata col pretesto di un concerto non autorizzato che sì, non era autorizzato, ma certo non creava quelle condizioni di pericolo che giustificassero quel provvedimento. E nonostante questo ed altre iniziative, scelte preoccupanti del governo, oggi i partiti, i sindacati, le associazioni della società civile stentano a mobilitarsi, hanno sicuramente una mobilitazione più tiepida rispetto
a quella che avvenne nel 60. Francesco Filippi nel saggio che ho citato prima dice che mostrare la realtà di quel passato è un primo passo per evitare che diventi futuro. Non c'è tempo ovviamente in un intervento per elencare tutti i guasti del fascismo, però qualche esempio lo voglio fare. Il primo che mi viene in mente, avendo la prima Presidente del Consiglio donna, che non ha reciso completamente con quell'esperienza fascista, si è limitata qualche volta a qualche dichiarazione generica, ma poi operativamente non l'abbiamo vista accettare l'antifascismo che è proclamato dalla nostra Costituzione. E dicevo, il primo riferimento che mi fa venire, la prima cosa che mi viene da dire rispetto alle caratteristiche del fascismo è come trattò la donna. E allora ve lo voglio ricordare brevemente. Tra il Regio Decreto 1054 del 23, quella che era chiamata la cosiddetta riforma gentile, e il Regio Decreto 2480 del 26, venne stabilito la direzione delle scuole medie e secondarie vietate alle donne, raddoppio delle tasse scolastiche alle studentesse per scoraggiare le famiglie dal farle studiare, esclusione delle donne dalle cattedre di lettere e filosofia dei licei, divieto per le donne di essere nominate dirigenti o presidi di istituto. Poi nel 1934 la legge 221 limiterà notevolmente l'accesso delle donne ai concorsi e il decreto legge del 5 settembre 1938 fisserà un limite del 10% all'impiego di personale femminile negli uffici sia pubblici che privati. E il motivo di questi provvedimenti lo spiega molto bene l'ideologo del fascismo Ferdinando Loffredo nel suo saggio Politica della famiglia. Vi leggo un breve stralcio, ce n'è un altro anche più obbrobrioso, ma per brevità vi leggo solo questo. Avendo l'esperienza dimostrato che l'apporto dato dalla donna emancipata allo sviluppo della civiltà è negativo nel campo della scienza e delle arti e anzi costituisce il più certo pericolo di distruzione per tutto quanto la civiltà bianca ha finora prodotto, la donna deve tornare sotto la sudditanza assoluta dell'uomo, padre o marito. E Loffredo, tra l'altro, faceva questa affermazione neanche 4 anni dalla morte di quel genio scientifico assoluto che era Marie Curie, Marie Sklodowska-Curie per l'esattezza, che aveva vinto il premio Nobel nel 1903 per la fisica e nell'11 per la chimica, insomma un genio assoluto, una donna che evidentemente non era stata notata da Loffredo. E la grettezza dei ragionamenti è la spia di una pretesa di dominio di cui il fascismo fu convinto sostenitore, che evidentemente nel 2003 lascia ancora degli strascichi. Se è vero che Giorgia Meloni, come è vero, pretende ci si rivolga a lei usando il maschile, evidentemente non riconoscendo al genere femminile sufficiente dignità. E nei rapporti internazionali le cose erano ben peggio. Anche se i difensori del fascismo hanno sempre cercato di accreditarlo come movimento mite, di italiani brava gente, a differenza dei nazisti. E come ci ricorda Angelo Del Boca nel suo Le guerre coloniali del fascismo del 91, ciò che contraddistinse il ventennio fu la giustificazione anche ideologica dei crimini coloniali, disponibile anche nel web, e quindi questo saggio, che è breve, inserito in un'opera molto più vasta, è veramente, secondo me, illuminante, perché poi porta anche molti dati, 13 pagine se non ricordo male. E per citare solo alcuni dei crimini che ci ricorda Del Boca, il massacro di 449 monaci di Debrali Benos, l'uso nella guerra
italo-etiopica del 35-36, dell'iprite, gas letale vietato dalle convenzioni internazionali, la deportazione di massa effettuata in Libia nel 30, una delle più massicce della storia del colonialismo europeo. E quando ancora i campi di concentramento nazisti non erano stati pensati, l'Italia, appunto i fascisti italiani, brava gente, edificavano in Africa luoghi di detenzione e di sterminio. E per dire, giusto per esemplificare, gli internati nel campo della Sirtica, che furono spostati dalla Cirenaica appunto alla Sirtica nel 30, 15 campi di concentrazione, furono 100.000 i libici trasferiti, e di questi 3 anni dopo, quando i campi di concentramento furono chiusi, ne restavano vivi soltanto 40.000. E la narrazione che gli eredi del fascismo hanno sempre cercato di imporre per sollevare il regime dalle sue gravissime responsabilità ebbe a lungo una fortuna piuttosto scarsa. E allora, cos'è che è cambiato? Cos'è che ha fatto sì che l'estrema destra, sua autrice, in questi anni ricevesse consensi crescenti? Il crollo della Prima Repubblica con la scomparsa dei partiti presenti nell'Assemblea Costituente, la svolta della Bolognina del PC, lo sdoganamento dell'estrema destra da parte di Berlusconi hanno avuto certamente il loro peso, così come alle ultime elezioni politiche la mancanza di accordo fra i maggiori partiti dell'area progressista. Però credo che un ruolo importante lo abbia avuto in questo sdoganamento del fascismo anche l'accettazione dello stesso da parte di esponenti importanti dell'area progressista. Faccio un rapidissimo accenno, poi eventualmente nel dibattito, se volete, ne possiamo parlare, ma io mi riferisco in particolare al discorso di Luciano Violante nel 96, maggio 96, quando fece il discorso di insediamento alla Camera e disse: occorre sforzarsi di capire i motivi per i quali migliaia di ragazzi e soprattutto di ragazze, quando tutto era perduto, si schierarono dalla parte di Salò. E Violante lì sta parlando nell'esercizio delle sue funzioni, sta parlando alla Camera, quindi evidentemente con questo discorso riconosceva a quei motivi una dignità politica che a sinistra fino ad allora non era stata riconosciuta. E ancora più importante, io credo, poi ce ne sono diciamo anche altri, però quelli che almeno personalmente mi hanno colpito di più e che penso siano rimasti insomma, anche a segnare questo cedimento è l'istituzione del giorno del ricordo. Avvenne certo su pressione della destra, però fu approvato con 502 sì e solo 15 no nel 2004, lo ricorderete. Cioè fu votato anche dalla sinistra, a parte 15 eroi, possiamo chiamarli, insomma, che rifiutarono. E incontrò anche i favori del Presidente della Repubblica di allora Giorgio Napolitano, il quale fece sua l'accusa di pulizia etnica nei confronti degli italiani che avevano occupato la Slovenia e la Croazia, insomma la regione oltre il confine nord-est. E se ricordate, poi questa cosa creò scandalo, creò un incidente diplomatico con le rimostranze diplomatiche dei presidenti di Croazia e Slovenia nei confronti di Napolitano. E questo dato io credo che sia importante perché questo giorno della memoria ha poi innescato un progetto che è stato usato soprattutto in Friuli in Veneto, ma anche nelle altre regioni, anche nella nostra. Il provveditorato ha inviato alle scuole, ho avuto notizia, in cui invitava il giorno
10 febbraio le scuole a commemorare e a discutere delle questioni, delle forme, insomma, del sacrificio degli italiani, cosa che invece non ha fatto, per esempio, per il giorno della memoria. Cioè c'è un progetto articolato che è molto interessante, ne parla molto bene Gobetti E allora le foibe, fa tutta la storia per intero, è un'altra lettura che mi sento di consigliare, e comunque se volete così qualche notizia in più ne possiamo parlare in sede di discussione. Vorrei ricordare poi che antifascismo e resistenza sono stati la contrapposizione non solo alla violenza autoritaria, ma anche all'egoismo individualistico, e hanno rappresentato i valori di una società che vuole crescere insieme e non come risultato dello scontro fra corporazioni. E l'antifascismo per me ha ragione di esistere anche per questo motivo. E viene indebolito anche quando si adottano provvedimenti, si propongono provvedimenti, speriamo che non vengano adottati, come quello dell'autonomia differenziata, che è all'ordine del giorno in questo momento dell'agenda politica, e che rappresenta un esempio di quell'egoismo che fu una caratteristica anche se non esclusiva, del fascismo. Nel nostro piccolo noi cerchiamo di portare avanti questi valori nei nostri convegni, nelle nostre pagine social, nei nostri interventi nelle scuole, dalla primaria fino all'università. E devo dire un'esperienza che mi è piaciuta molto. Il marzo scorso nella città metropolitana di Cagliari abbiamo fatto un intervento su 21 classi, 18 della città metropolitana, 3 di Burcei, e con i bambini della quarta e quinta, quasi tutti della quarta e quinta, qualcuno un paio di classi medie e una classe terza. E abbiamo sperimentato quanto sia possibile anche con i bambini lavorare sulla resistenza, sulla Costituzione, sui diritti. Quando capiscono, è chiaro che ogni età ha i suoi strumenti di comunicazione, però anche con i bambini può essere fatto questo lavoro. Chiudo. Nel 1944 Aldo Capitini, in piena resistenza, aveva detto: antifascista può diventare un giorno una parola inutile o molesta nel ricordo, come fascista, tranne un caso, quello che i residui del fascismo ancora ricomparissero accanto o dentro nuovi allineamenti politici. Come ho provato a dirvi, secondo me esistono anche altri motivi, però certo questo indicato da Capitini oggi è sicuramente presente, e questo ci chiama all'impegno. Grazie. Grazie per avermi invitato, per aver invitato anche il Manifesto Sardo, che ricordo manda in diretta la nostra assemblea sia su Facebook che su YouTube. Il fascismo non è un capitolo del libro di storia che parla di un'epoca lontana, un'epoca che non c'è più, un'epoca che non ritornerà. Il fascismo è sempre stato l'ombra infestante di ogni spazio di cambiamenti sociali che sono avvenuti nel corso del Novecento e nel corso del nostro presente. Un'ombra infestante che continua a contaminare
e contamina tutto, le istituzioni, le scuole, il lavoro, persino la sfera che dovrebbe rappresentare le forze della sicurezza, dell'ordine, della difesa. Vedete, dopo 80 anni dalla caduta del regime fascista del 25 luglio del 43, se non comprendiamo questo, se non capiamo che c'è ancora fascismo in ogni dimensione della società, non possiamo capire il nostro presente. Lo psichiatra attivista basagliano e antifascista Sergio Piro nel 2001, nel lontano 2001, scriveva che dobbiamo stare attenti quando abbassiamo la guardia. Ciò che una volta chiamavamo destra vince sempre, fuori di noi e dentro di noi. È il nostro fascismo interno che diventa sempre più forte, che si collega a tutto e che dall'interno ci stringe la gola con una morsa potente. Ora che non abbiamo più le forme della vigilanza rivoluzionaria, dobbiamo inventare e creare delle nuove forme di lotta, perché ciò che vogliono farci credere i fascisti è che al passato non dobbiamo più nulla. E allora che cosa ci insegna oggi la strage di Reggio Emilia, la manifestazione durante la quale 5 operai reggiani, Lauro Farioli, Ovidio Franchi, Emilio Reverberi, Marino Serri, Afro Tondelli, tutti iscritti al Partito Comunista Italiano, furono uccisi dalle forze dell'ordine. Questa storia ci insegna due cose molto, molto importanti. Il primo insegnamento è che può succedere anche oggi. Dare la libertà alle forze dell'ordine di attivare forme di feroce e cruda repressione del dissenso può accadere ancora oggi. Può accadere se lasciamo annegare nell'indifferenza il rinnovato impegno che vede nuove generazioni antifasciste, antirazziste, generazioni di partigiani del XXI secolo che lottano tutti i giorni contro un sistema neoliberista, un sistema patriarcale, un sistema che nega la giustizia climatica. Il secondo insegnamento è che non c'è proprio nessuno che ha avuto una delega speciale a difendere la nostra democrazia. Non esiste un ufficio pubblico a cui abbiamo affidato il compito gravoso di praticare i valori della Costituzione nata dalla Resistenza. Non esiste perché dobbiamo farlo noi stessi. Dobbiamo essere partigiani ogni giorno e in ogni spazio democratico. Due autrici, Laura Ghiglione e Vanessa Isopo, hanno cercato di trovare la quadra all'interno di questo contesto di ritrovato antifascismo. Nel loro libro edito per Futura Editrice, intitolato Se il fascismo va di moda, l'estremismo di destra e i giovani, si sono chieste come mai, com'è possibile che una corrente di pensiero nata in un contesto così lontano, così diverso da quello dei giorni nostri, da quello attuale, sia ancora viva e continui ad attrarre, forse anche con qualche potenza rinnovata, ragazze e ragazzi che all'epoca delle camicie nere nemmeno erano nati. Com'è possibile che accada oggi tutto questo? Io non conosco la realtà politica giovanile nuorese, ma posso raccontarvi quella cagliaritana. Noi abbiamo un enorme problema con i baby fascisti. Non parlo dei piccoli fratellini d'Italia o componenti dei movimenti giovanili che potrebbero essere riferibili alla destra o al centrodestra dell'attuale arco costituzionale. Vi parlo proprio di una enorme quantità di giovani, di giovanissimi, 14, 15, 16, 17 anni, che militano in organizzazioni e in movimenti che si richiamano alle ideologie nazifasciste.
una tendenza giovanile che in maniera progressiva cresce, aumenta, una tendenza che ha avuto purtroppo una recrudescenza anche quest'anno, con la comparsa di scritte inneggianti al ventennio fascista e con l'odiosa distruzione delle opere d'arte derivanti dalla street art. Se una scritta viene cancellata, una scritta fascista, ne compaiono altre 10 il giorno successivo. Opere straordinarie di artisti affermati in tutta la Sardegna, in tutta Italia, vengono devastate quotidianamente, cancellate quotidianamente. E non è un problema di scritte sui muri. La dimensione giovanile dell'estremismo di destra ha messo radici in ogni ambito della vita. Una dimensione che non si ferma alla militanza politica dello sbandierare una bandiera nera o nel fare una scritta la notte. No, non è questo, non si ferma a questo, ma cresce nella moda, nel modo di vestire, nella musica, nel volontariato, nello sport, nell'arte, nella cultura. So che è enorme associare parole come cultura e come volontariato e come sport al fascismo, ma è la realtà che è sotto i nostri occhi. Non è esagerato affermare che nelle rappresentanze studentesche, che in qualche modo sono connesse con l'elemento della popolarità e del protagonismo nelle nostre scuole, i baby fascisti sono in prima linea. I governi precedenti hanno probabilmente sottovalutato il problema del baby fascismo, è vero, ma questo governo, lo ricordava Antonello prima, questo governo della peggiore destra autoritaria, della peggiore destra populista, violenta e intollerante, è stato il primo governo che ha alimentato una narrazione intollerante della vita delle persone non conformi al sistema della riproduzione e del consumo. Fascismo oggi che cos'è? È far crescere narrazioni intolleranti che discriminano le minoranze. Fascismo oggi è costruire leggi fatte per un mondo a loro immagine e somiglianza, un mondo fatto dai privilegi di piccoli uomini reazionari, bianchi, eterosessuali e abili che tentano ogni giorno di impedire battaglie di progresso e di civiltà, che cercano di guadagnare terreno per trasformare la società. Fascismo oggi è l'immagine plastica della loro società ideale, l'immagine di una società in cui l'omo, lesbo, bitransfobia, l'abilismo, la misoginia convivono con il neoliberismo e il razzismo. C'è una società che nega il diritto alla salute e l'esistenza delle persone che vivono esperienze di salute mentale. Lo vediamo tutti i giorni, l'abbiamo visto recentemente a Cagliari con la chiusura delle comunità terapeutiche e psichiatriche, con l'apertura di un mega manicomio per 40 posti, e lo vediamo anche verso la doppia condanna che le persone detenute private della libertà devono scontare all'interno di una vita privata della dignità, oppure contro verso l'odio sui poveri e su ogni forma di disagio sociale e di esclusione sociale. Ecco, fascismo oggi è proprio raccontare i fenomeni migratori composti solo da città sotto assedio, da taxi del mare, da barconi che portano le malattie che ci invadono. Le persone rifugiate e richiedenti asilo vengono rappresentate da questo governo come parte di un esercito nemico. Il loro intento non è solo quello di suscitare il terrore e la paura tra il senso comune. Loro vogliono proprio giustificare l'idea che sia legittimo, che sia giusto provare terrore e paura per tutti coloro che non consideriamo italiani,
non cittadini, non degni di poter far parte della nostra società. Tutte le persone che non sono noi, che non possono produrre, che non possono consumare nel nostro mondo. Fascismo oggi è ciò che l'obiettivo è rendere costituente una nuova forma di appartenenza che si basa sull'esclusione, una nuova forma di convivenza tra esseri uguali e simili, basata sul disprezzo per tutti gli altri esseri umani che consideriamo altri, che consideriamo diversi. Per questo ritengo che sia davvero urgente riportare al presente l'antifascismo, prendendoci cura delle sofferenze causate da questo mondo sbagliato e assumendoci il compito noi in prima persona, come direbbe Sergio Piro, il compito di osare noi la trasformazione. Vi ringrazio. Allora, iniziamo con gli interventi. Salvatore? Sì. Salvatore Ciusa. Chi vuole intervenire mi faccia accenno. Salvatore, possiamo chiederti di venire qua? Certo. Chi vuole prenotarsi può farmi un cenno, Posso sedermi? Prego, certo. Così parli anche, c'è la diretta su Facebook. Sì. Allora, manifestazioni come quella odierna dovrebbero anche tenere in conto una necessità culturale che secondo me è proprio assolutamente indispensabile, cioè il recupero di almeno 100 e 200 anni di o 200 anni di storia, cioè come praticamente come recupero culturale, come recupero di conoscenza della storia, perché per parlare per luoghi comuni la storia è maestra per il presente e per il futuro. E chiedendoci perché c'è stata questa, come possiamo dire, questo ritorno alle concezioni fasciste e all'ignoranza più assurda da parte anche di tanti giovani, e dobbiamo, secondo me, pensare ad un periodo che si è chiamato il periodo del riflusso, cioè il riflusso del 68, che con l'avvento del berlusconismo, praticamente anche con azioni giudiziarie apparentemente rivolte come si dice, a regolamentare la politica, ad impedire i reati che appunto che venivano portati avanti, che venivano compiuti dai governanti, in realtà un certo settore della magistratura, Di Pietro in primis, hanno creato una apertura proprio al berlusconismo, senza impedire certamente le azioni successive e compiute non dai politici, come si dice qualunquisticamente, ma dai mestieranti, anzi dai loschi mestieranti della politica, che
che non sono stati certamente allontanati da certe azioni giudiziarie, ma anzi hanno preso maggiore potere, perché il potere l'ascesa al potere di Berlusconi si è, secondo me, attivata anche con l'appoggio di certe azioni giudiziarie. E oggi si parlava non ricordo il nome, di un democristiano, oggi 93, Forlani, sì, e che sarebbe stato, che si è detto oggi, sarebbe stato condannato perché, essendo segretario della Democrazia Cristiana, doveva sapere per forza ciò che facevano gli altri componenti del suo partito. Quindi, come dire che se effettivamente questo corrisponde alla verità, sarebbe come dire che se un dipendente commette una rapina in banca, sicuramente il datore di lavoro deve essere condannato anche lui, perché di sicuro doveva sapere ciò che faceva il suo dipendente. E tornando al discorso generale, sul fatto dell'antifascismo. L'antifascismo deve essere, come giustamente è stato detto, un qualcosa che si oppone, che non è una cosa un atteggiamento di facciata, ma l'antifascismo deve investire, e prima di tutto tutte quelle azioni che sono antipopolari, autoritarie e disoneste, come per esempio il ponte, la realizzazione del ponte sullo stretto di Messina è la repressione del movimento anti-TAV. Ecco, questo è in qualche modo, se non è fascismo, è qualche cosa che si avvicina molto, perché basta sapere che la zona dello stretto di Messina, dove dovrebbe sorgere il ponte, è una zona sismica pericolosissima. Cioè siamo tra Scilla e Carilli. E io ho sentito più volte, cioè a volte si hanno anche così delle testimonianze prese al volo, un agente della squadra come si chiama, della Guardia di Finanza, mi disse che era sempre terrorizzato facendo servizio in mare, proprio nel luogo del ponte, perché si vedevano costantemente, o spessissimo si vedevano in pericolo. E quindi questo lo dice un pubblico ufficiale, così, in una chiacchierata amichevole. Insomma, qualche volta i pubblici ufficiali gli dobbiamo anche credere, insomma. Allora, poi sì, volevo dire ancora. Dunque, quindi la necessità sui fatti proprio di Reggio Emilia, sui fatti storici che vanno recuperati nei loro particolari,
E appunto dobbiamo dire che prima ci fu una manifestazione a Genova che impedì la celebrazione del congresso del movimento sociale in Genova, a città decorata per la resistenza. E anche a Roma, cioè a Roma ci fu una carica dei carabinieri a cavallo nella zona da cui era nella zona di Roma, che non ricordo la denominazione, ma da cui era partita proprio l'attacco della resistenza contro le forze fasciste e tedesche. E questa cavalcata praticamente era diretta da un atleta ippico e carabiniere naturalmente, che si chiamava Dinzeo, ed era un campione, ed era, scusa, finisco subito, sì. Cioè, ci sarebbe diverse cose. Cioè, aspetta, sì, un attimo, voglio ricordare che il nostro presidente Carlos Muraglia fu difensore dei manifestanti arrestati nella cosa, difensore e fu avvocato di parte civile nell'interesse dei familiari dei morti di Reggio Emilia. Consentitemi due parole, una poesia di un avvocato romano, brevissima, che fu scritta proprio il giorno 8 luglio con grande e giusta foga. E si rivolgeva ovviamente agli assassini di Reggio Emilia, apostrofandoli in questo modo: che il vostro canto li assordi per l'eternità, cioè il canto dei morti che assordi per l'eternità i vili assassini, che il vostro sangue li accetti, che i vostri corpi folgoranti brucino la loro viltà, che il nostro cuore li maledica, che il nostro irrefrenabile rimpianto li insegua e ne incateni la brutalità, che il giusto destino neghi per loro il pane e il respiro, che di quel sembiente inumano si vergogni Caino. Grazie troppo. Grazie Salvatore. Amedeo Spagnolo. Sì, così si riprende la diretta. Sì. Buonasera a tutti, cercherò di essere molto sintetico. Io mi voglio rilacciare ai discorsi che hanno iniziato i due relatori, Roberto e Antonello, perché sono secondo me molto importanti, perché hanno fatto un riferimento alla scuola. Io sono un insegnante, quindi il mio intervento sarà un piccolo intervento sulla scuola che secondo me è di fondamentale importanza per questo discorso del fascismo e dell'antifascismo, ovviamente. Allora, dunque, secondo me in Italia c'è un progetto che va avanti da qualche anno di svalutazione dell'importanza della storia. E nelle scuole praticamente questo progetto, che è stato cominciato e poi è stato portato avanti, noi ovviamente noi come insegnanti l'abbiamo respinto, però purtroppo quando la storia non viene considerata una disciplina fondamentale, centrale, importante, è chiaro che poi i nostri ragazzi non è che siano persone che sono autodidatti, hanno una cultura, studiano, leggono, purtroppo quella fase per tanti motivi è finita, e quindi dobbiamo essere noi a scuola a cercare di trasmettere certi concetti. Ebbene, questa situazione sta venendo a creare nelle scuole, nel senso che noi facciamo il nostro lavoro, insegniamo la storia e tutto il resto, però sta venendo a mancare proprio questo interesse. Io vi faccio un esempio molto concreto, chiaramente non ha una valenza generalizzante questo esempio,
Però prima di finire gli ultimi giorni di scuola, questo ragazzino, un ragazzino molto sveglio, intelligente, cercava di convincermi appunto della grandezza e dell'importanza di Mussolini. Alla mia domanda del fascismo, alla mia domanda, ma conosci Benito Mussolini, chi è, cosa ha fatto? La sua risposta è stata una di quelle risposte molto, molto banali, cioè appunto che ha inventato, ha messo le pensioni, ha fatto tutte queste cose belle, le bonifiche, cose molto generiche. Poi quando io sono andato più nello specifico, allora lui mi ha ascoltato e devo dire che con una certa attenzione mi ha seguito su questo tipo di discussione. Ovviamente questo discorso andrebbe fatto dalla prima, andrebbe fatto con una certa attenzione e andrebbe fatto proprio ora, perché quello che ci manca ora è proprio questo tipo di discorso su che cos'è realmente il fascismo, perché i ragazzi non lo sanno, non sanno nemmeno quando c'è stato il fascismo. Sto generalizzando, ripeto, poi sono ragazzi in gamba che studiano, che approfondiscono, però facendo un discorso molto generale, questi ragazzi purtroppo anche all'esame di Stato, infatti l'esame di Stato proprio pochi giorni fa, abbiamo sentito purtroppo alcune cose veramente incredibili sul fascismo, veramente incredibili. Quindi secondo me la prima cosa che va fatta è questo, un lavoro molto serio, perché come diceva Antonello c'è un progetto molto chiaro, cioè l'attacco alla scuola pubblica e anche rientra in questo discorso, perché chiaramente la scuola pubblica è un argine al fascismo, no? Perché è sempre stata considerata una forza antifascista la scuola, tra virgolette. Ecco, bisogna smantellarla la scuola pubblica, perché la scuola pubblica non dà la possibilità a chi vuole portare avanti questo tipo di discorso fascista o pseudofascista, e quindi smantelliamo la scuola pubblica. L'altro discorso interessante è quello di Roberto Rollo sui baby fascisti, diciamo così. Ecco, questo è un fenomeno che non si sta verificando solo a Cagliari, purtroppo, ma si sta verificando anche in altre grandi città. In altre grandi città, questi ragazzini appunto si organizzano seguendo questi slogan. Perché? Perché c'è stato un arretramento totale di tutte quelle organizzazioni di sinistra che prima erano capillarmente diffuse sul territorio e che raccoglievano i giovani. Adesso c'è il deserto, c'è più nulla, non esistono più queste associazioni. Quindi i ragazzini cosa fanno? Vanno dove c'è qualcosa di organizzato. Qualcosa di organizzato c'è a destra, soprattutto nei vecchi quartieri popolari. E quindi questo è un altro fenomeno molto, molto, molto importante. Insomma, per concludere il mio intervento, per essere, diciamo così, più sintetico possibile, quello che volevo dire io è questo, che bisogna assolutamente fare un lavoro forte di investimento sulla scuola, perché soltanto educando queste nuove generazioni, soltanto insegnando loro quello che è stato veramente il dramma, la tragedia del fascismo, ecco, allora le nuove generazioni potranno in qualche modo prendere coscienza, perché se noi aspettiamo che la nostra attuale sinistra, le nostre sinistre, direi io, riescono a fare questo lavoro, purtroppo mi sento molto disarmato da questo punto di vista. Grazie. Luigi Pollini. Chi si vuole prenotare mi faccia un cenno. Concordo con tutto quello che hanno detto quelli che mi hanno preceduto, in particolare con le riflessioni che faceva adesso a me sulla scuola. Mi ha stimolato l'anniversario, diciamo, di morte di Reggio Emilia, perché coincidono con il mio ingresso in politica. Quando avevo 13 anni, in prima liceo scientifico, feci appunto un tema di attualità che riguardava la nascita e la morte del governo di Tambroni. Nonostante che allora la politica era per pochi, io già mi interessavo. Mi ricordo che la Cerina, Giovannina Buonanima, mi segnò rosso-blu Tambroni, perché io erroneamente, dal punto di vista, come dire,
oggettivo, però secondo me anche oggi dal punto di vista sostanziale non avevo sbagliato, l'avevo iscritto al MIS, mentre invece era democristiano. Quindi quello che voglio dire, prendendo spunto da questo fatto, che allora, nel 60, poi vennero dopo i tentativi di colpo di Stato, la strategia della tensione, è una cosa successiva. E anche la coscienza, come dire, popolare, era di diversa natura rispetto a oggi, la coscienza barra conoscenza. Io distinto, siccome leggevo comunque i giornali, mi informavo, anche per me, ragazzotto di 13 anni, balzò agli occhi che questo governo Taglioni era proprio un'anomalia e per cui l'aver impedito da parte dei lavoratori dei canali a Genova lo svolgimento del congresso del movimento sociale e comunque l'aborrimento di una cosa che coinvolgeva il MIS, che era una cosa, come dire, che era peccato, ecco, peccato politico, perché allora come esisteva ed era reale, palpabile, l'atto costituzionale, non era una burla, cioè loro erano esclusi in quanto fascisti, una cosa che nessuno più rivendica oggi, ed è questa secondo me la svolta che pian piano, come dire, anche prima di Berlusconi si aveva sdoganato il movimento sociale. Devo dire che Giorgia al confronto è più a destra di Giorgio Almirante, secondo me, almeno nella fisionomia. Infatti richiama, come dire, il nome, il presidente, eccetera, tutte queste robe qua. Quello che ci deve allarmare, che ci avrebbe dovuto allarmare ben prima, magari a noi ci ha allarmato, però noi siamo quelli strani che siamo in opposizione da sempre, perché la sinistra, perché si vince al centro, ha sempre fatto la destra, e poi quando tu scimmiotti la destra, alla fine viene il mostro, e è venuto il mostro. Quello che è avvenuto, senza fare paragoni riverenti, non so per chi, con Mussolini sta avvenendo con la Meloni, naturalmente, no, probabilmente non con gli stessi esiti, però, come dire, è il padrone che, non avendo più armi, utilizza anche, insomma, tutto quello che ha in mano. Adesso vorrei ricordarvi, se seguite alla TV alcune cose anche dalle Camere, cioè uno sguardo, uno scorcio di quei ministri asserragliati alla loro cadrega, con facce incredibili di gente che non è al loro posto, cioè al di là di essere fascisti o comunque vicini a questa ideologia, come dire, si vede che, come dire, adesso tocca a me, cioè, e non sanno nemmeno esattamente come fare, però l'idea ce l'hanno, ecco. E quindi il riciclo strano e pericolosissimo di questa, a me ha fatto impressione questo pompaggio che danno ormai a reti unificate, perché ormai la RAI è in quota Fratelli d'Italia, Mediaset, già ce l'abbiamo, e quindi siamo fottuti meglio di prima. Il congresso dei giovani di Fratelli d'Italia, con queste scritte stranamente sul pubblico che riecheggiano delle cose, sarò fobico io, però quando vedo, come dire, la scrittura gotica mi ricorda qualcosa di strano. Ecco, quello è un bruttissimo segnale quando poi non i cantori, ma quelli che cercano di spiegarti che non è proprio così, alla TV sono certi personaggi, non solo alla TV ma anche nel governo,
che si accreditano, non parlo di quelli impresentabili, ma parlo per esempio di Mantovano, parlo, che ne so, di quello che è sempre alla TV, che è il direttore del Secolo d'Italia adesso, che aveva fatto la svolta di Fiuggi addirittura con Fini, Bocchino, cioè che recupera il suo essere fascista, come recupera il suo essere fascista con Buttafuoco. Cioè, se voi vedete la loro evoluzione e involuzione, tornano a cui prima si erano ben mimetizzati e adesso tornano allo scoperto come la ciogga minuta del Sassarese. Ecco. Quindi tutta questa roba qua ci deve far pensare che, come dire, si sono portati avanti col lavoro purtroppo e il nostro è un lavoro immane e penso che, come dire, tutti per la propria parte si dovrebbero interrogare. Da ultimo voglio chiudere con quella preoccupazione, quell'auspicio che faceva Amedeo. La scuola dovrebbe, certo, con il ministro all'istruzione e al merito che abbiamo adesso, insomma, è un po' impegnativo, insomma. E come diceva il pugile, si boccia pareggia. Grazie. Non ho nessuno iscritto. Chi vuole intervenire? Lidia Roversi, presidente provinciale dell'ANPI di Cagliari. Non pensavo di intervenire, ma la discussione mi pare molto interessante. Allora, mi pare che il fascismo, noi ci siamo trovati in questi anni con un fascismo che è stato abbastanza, se pensiamo alla nostra storia, a qual è l'escursus? Noi ogni 10 anni, ogni certo periodo storico abbiamo avuto tentativi di colpi di Stato. I fatti di Genova che voi dicete, la strategia della tensione, i fatti di Genova del 60, ma ci vogliamo dimenticare di cosa è stato il G8 del 2001? Quello è stato un vero tentativo di trasformare un paese dalla democrazia contro i lavoratori, contro i movimenti studenteschi, contro veramente la partecipazione. E anche quello è stato un forte attacco democratico. E se ci ricordiamo, il ministro dell'Interno era Fini in quel momento. Quindi noi ci siamo trovati con attacchi al movimento operaio, ma abbiamo presente cosa sono stati gli attacchi delle forze dell'ordine al movimento operaio negli anni 70, 71, 72. Io in quel periodo vivevo a Torino, ma il famoso attacco agli operai in piazza Statuto me li ricordo ancora, insomma, quando con le camionette giravano nella folla dei manifestanti buttandoli a terra e investendoli. Non è che non me li ricordo, nel senso che li ho vissuti perché ero lì, insomma. Allora io credo che in questi anni una vera democrazia noi non siamo mai riusciti non l'abbiamo mai avuta perché abbiamo avuto una parte della società che è rimasta con quella ideologia e con quella idea di destra che in qualche modo era radicata, perché se non fosse così radicata non ci sarebbe stata ancora un voto intanto così forte. Comunque la destra l'ha sempre avuto attraverso anche la democrazia cristiana, la destra della democrazia cristiana, quindi non facciamo riferimento a quella che era la sinistra della democrazia, ma la destra della democrazia cristiana ha tentato sempre e sovente di sovvertire l'ordine democratico. Oggi ci troviamo invece in una situazione di cui la destra ha vinto le elezioni e ci ha lasciato tutti, se non sorpresi, però comunque era chiaro che non poteva essere così. A una crisi della sinistra, a una crisi dei partiti, ai partiti che si sono trasformati a una società che radicalmente ha incominciato a dimenticare i fatti degli anni 60 e degli anni 70
in fondo è stato più facile fare una contrapposizione a quella destra, perché c'erano ancora i partigiani, c'era chi la memoria ce l'aveva, più ci allontaniamo nel tempo, più la memoria si diluisce e meno c'è coscienza di cosa vuol dire la differenza tra democrazia e antidemocrazia. Non a caso poi la Meloni ha incominciato col suo governo a fare leggi, non tanto di natura proprio, ma ha cominciato a attaccare i diritti democratici, quindi il diritto alla partecipazione con quella finta legge che poi hanno ritirato contro i famosi concerti abusivi, che quello era un attacco, non potevano più riunirsi più di 25 persone, quello era un attacco al movimento operaio, era un attacco al sindacato, era un attacco era un attacco di tutela al lavoro, di tutto quello che tutte le leggi le leggi sulla famiglia, quest'ultima cosa demenziale rispetto alla paternità e alla natalità dei bambini che nascono da coppie. Allora io credo che su questo ci siano sfumature diverse e meno percepite dalla maggior parte della popolazione, perché poi in fondo io sono una coppia, vivo marito, moglie, tutto il luogo comune è ancora quello della famiglia, rimane forte il concetto della famiglia tradizionale, e in questo concetto forte della famiglia tradizionale, se non hai esempi vicini, familiari, amici, eccetera, non pensi che sia giusto quello, e quindi è possibile che la Meloni continui a fare norme che siano ulteriormente restrittive. E quindi poi c'è l'attacco sulla scuola, allora i tagli alla scuola, la scuola privata, i tagli sulla sanità che continuano a esserci, al di là di quello che dicono anche in quest'ultima legge finanziaria, i tagli ci sono stati, va a contrarsi sempre di più quel ruolo che le istituzioni e lo Stato deve avere nei confronti dei cittadini, e sempre di più quindi si torna a un concetto di natura privatistica, dove non c'è neanche obbligo poi di fare la storia in un certo modo, perché poi il programma me lo faccio e faccio quello che mi pare, e quindi che ci siano diritti costituzionali o che non ci siano, li posso attuare o non li posso attuare, e questo va a trasformare ulteriormente quello che è una società. Cosa noi possiamo fare come ambito, come fatto? Antonello portava l'esempio di quella esperienza che è stata, che io ho fatto insieme a lui, bellissima, nella scuola elementare, ma anche quando con la compagna Pina Brizzi nelle scuole elementari c'era una forte curiosità dei bambini, e i ragazzini hanno dimostrato un forte senso della democrazia e dei diritti, il concetto di parità. E vi porto l'esempio che io porto sempre dappertutto, perché l'ho trovato, ma anche la scrittrice dei due libri, che era la Parmigiani, che è una dirigente dell'Antinazionali, il libro era La Costituzione bambini e la resistenza spiegata ai bambini, quando in una quinta elementare di Cagliari questi bambini era una prima media di Cagliari, i bambini hanno voluto affrontare il problema sul diritto del lavoro, quindi il lavoro inteso come principio costituzionale, hanno voluto affrontare il problema, approfondire con loro esempi il problema del lavoro. Quindi se il lavoro era tutto uguale, non era tutto uguale, però gli stipendi erano tutti uguali nella pubblica amministrazione, non era la stessa cosa nel privato, tanto più se le aziende erano piccole, perché poi la scrittrice portava l'esempio suo di avvocato che lavorava in uno studio, e che quindi le discriminazioni c'erano, le discriminazioni di genere, le discriminazioni anche rispetto, in particolare la discriminazione rispetto alle donne, quindi disparità salariale, disparità di orari, eccetera. E un bambino dice: ma se un uomo diventa, dunque se un uomo diventa donna, il salario, e l'altro gli dice: perché non possono?
perché ti dà fastidio un altro. Lui gli dice il salario glielo diminuiscono. Allora, io trovo, questo è proprio un forte concetto di parità e di democrazia. E quindi lei, un'altra bambina dietro risponde: no, glielo basano ulteriormente perché ci sono tanti omofobi. Allora, io credo che bisogna lavorare con i ragazzini piccoli perché hanno... Era una quinta. Era una quinta quella. E quindi... Io Firenze a quarto. Quella era una scuola primaria. Era la prima in cui siamo andati. No, era nell'ultima, quella che abbiamo fatto da mezzogiorno all'una. Vabbè, comunque non è questo il problema che discutiamo io e lui, se era quella o l'altra. Comunque, i bambini hanno posto delle domande così precise, che ci ha dato la speranza. Io credo che il lavoro nelle scuole, particolarmente nelle scuole dei bambini delle elementari e delle medie, sia importante, perché ancora non sono così strutturati e non hanno ancora quel pensiero proprio, che spesso è un pensiero che è negativo. Grazie. Responsabile dell'archivio storico di Orano. Allora, mi appello alla frase di Graziano Pintore sull'antifascismo militante. Intanto, antifascismo militante significa che tutte le analisi che abbiamo portato a questo incontro devono per logica portare a una proposizione. Antifascismo militante vuol dire che non posso delegarlo, non posso dire ci pensi lei onorevole, ci pensi lei signor sindaco, ci pensi lei, no, ci penso io. Concordiamo un pezzo di strada insieme, condividiamo la memoria, ma non la deleghiamo. Terza cosa, antifascismo militante significa ripartire dal territorio, lavorare sul territorio, quasi una politica da marciapiede delle piazze, delle botteghe, dei mercati. Perché questo? Perché occupandomi di memoria storica del Novecento, mi sono accorto che anche sul territorio non si conosce l'apporto di Sardi sull'antifascismo e nella resistenza, ma lo dico con sincerità, cioè parlando con sindaci, con amministratori, sinceramente non lo sanno che a Orani sono segnati 7 partigiani. Fino a pochi mesi fa non c'è stata una ricerca profonda, come c'è stata al comune di Buldei su una dozzina di partigiani e partigiane di quel paese. Ma stiamo scoprendo da pochi mesi a questa parte che questo territorio del Nuorese, non dico la Sardegna, partiamo dal territorio, è ricco di antifascisti, è ricco di partigiani, e la memoria storica, qualcuno mi dice, ma abbiamo già saputo tutto della Shoah, abbiamo saputo tutto della portazione dei campi di sterminio. Signori, stiamo parlando di 11 milioni di sterminati, e la memoria storica, se proprio vogliamo dire che quando finirà? Quando faremo la storia di 1 più 1 più 1 più 1 più 1, ogni individuo fino a 11 milioni di individui. Allora, se parliamo di antifascismo militante, questo è il lavoro da fare, ma avendo di fronte gente che sinceramente la scuola me lo può insegnare, non lo sanno, e che quando glielo dici, guardi signor sindaco, ci sono 7 concittadini di Orani che hanno 6 nella resistenza italiana
e un partigiano delle forze francesi deportato e morto a Mauthausen da Orani. Ah, boh. E poi gli proponi, perché una volta che gli dici che è così, devi proporre qualcosa, non basta analizzare, non basta dare il dato. La proposta è questa, l'hanno ricordato vicino Biella, chiamiamo il sindaco di quel paese, portiamolo qui e arriverà al 27 luglio, avremo questo incontro con il comune di Tavigliano sulla figura di Salvatore Solinas. Come l'anno scorso abbiamo tirato fuori la scheda del partigiano Salvatore Busia nella resistenza francese. Allora, non mi importa dialogare col centrodestra e neanche sinceramente con questo centro-sinistra. Mi importa ma continuare questo lavoro sul territorio, è la migliore risposta. O stai lì sempre a rispondere, Meloni ha fatto questo e Bocchino ha fatto quell'altro, Ignazio La Russa c'è il figlio denunciato per violenza carnale. Allora, continuiamo. Rispondiamo sui dati e sulla proposizione. Chi c'è è antifascista, altrimenti sinceramente dialogare con altri non mi interessa. Buonasera a tutti. Allora, non pensavo di intervenire, quindi velocissimamente. Le ragioni per le quali è necessario ricominciare a parlare di antifascismo. Una delle ragioni è ricordarsi quali sono state le ragioni per le quali questo nuovo fascismo è riuscito a tornare in auge. Quindi, politiche di destrutturazione della scuola, e mi dispiace doverlo dire, ma anche politiche di riduzione ai minimi termini della scuola pubblica e finanziamento alle scuole private. Ora, la responsabilità di questa sottospecie di pseudo-sinistra che abbiamo avuto al governo, la vogliamo riconoscere oppure no? Una forza politica che arriva al potere perché è di sinistra e antifascista ha fatto politiche che di fatto hanno permesso il ritorno dei fascisti. Questo è uno dei punti. Quando oggi ci chiedono di ricompattare le sinistre per fare fronte comune contro le destre, mi dispiace, ma io non mi sento rappresentato da quel fronte di centrosinistra. Non mi sento rappresentato da politiche fatte da uno che aveva un nome importante per la storia, come dire, delle idee di sinistra, cioè Luigi Berlinguer, e i finanziamenti alla scuola pubblica, alla scuola privata, sottraendo fondi alla scuola pubblica. Insomma, il progetto di destrutturazione della scuola pubblica è antico, non è di avantieri. Ci sono almeno 30 anni nei quali hanno fatto passare chi insegna per un povero sfigato a stipendio fisso, mentre noi tutti berlusconianamente sognavamo il panfilo e di non pagare le giuste tasse. Questo è. E noi questo ce lo siamo dimenticati. E io mi fermerei qui. Grazie. Grazie a te. Non c'è nessuno iscritto. Chi vuole intervenire sono le 8:05. Abbiamo ancora alcuni minuti a disposizione, altrimenti chiudiamo, ci facciamo le buone vacanze. Sì. Chi vuole comunque per le tessere, chi si vuole... Come scusa? Aspetta, Salvatore. Sì, no, perché deve... Ma io credo che le cose che sono state dette in quest'ultimo intervento in particolare, cioè Solo un minuto. Di come la scuola sia stata, la scuola pubblica in particolare, sacrificata, schiacciata, umiliata, sia assolutamente un fatto importante. Però poi c'è anche quell'altro aspetto che dicevo e che vorrei molto rapidamente
ricordare, e cioè il fatto che quel progetto di cui parlavo di revisionismo storico, nella scorsa legislatura il senatore Ciriani, capogruppo di Fratelli d'Italia, ha presentato un disegno di legge, io penso che poi lo ripresenteranno in questa legislatura, visto che adesso sono loro che comandano, che voleva modificare l'articolo 604 bis del codice penale, se non ricordo male, insomma quello che istituisce la legge, il reato di negazionismo della Shoah. Intendeva, questo disegno di legge presentato da Ciriani, modificarlo per inserire insieme il reato di negazionismo delle foibe. È una cosa che in Friuli e in Veneto già praticamente è in atto, perché avendo loro il potere negano la possibilità di intervento agli storici che non accettano quella loro verità, perché loro hanno costruito questa, usando in particolare il film Rosso Istria che fanno circolare, lo trovate anche questo sul web e lo potete vedere, in cui viene presentato, gli italiani vengono presentati, i fascisti vengono presentati come vittime e i partigiani, il capo partigiano in particolare, come un delinquente. Ecco, con questa robaccia che purtroppo è stata finanziata anche dalla RAI, il film è stato prodotto anche dalla RAI, dicevo, questa roba qui intendono, intanto in Friuli e Veneto già il 10 di febbraio circolano in tutte le scuole, in più intendono generalizzare, e per dire quanto questa cosa sia falsa, voglio leggervi soltanto, sono 4 righe di quello che scrisse ancora Angelo Del Boca, lo storico che ho citato prima, e aveva recuperato nei primi anni 2000, mi sembra sia il 2006, 2 riservatissime lettere personali del 30 luglio e del 31 agosto 42 che erano indirizzate a Emilio Grazioni, commissario civile del distretto di Longaratico, Umberto Rosin, e in cui dice: si procede, erano diciamo le massime autorità nelle zone occupate dagli italiani, si procede ad arresti, ad incendi, fucilazioni in massa fatte a casaccio e incendi dei paesi fatti per il solo gusto di distruggere. La frase "gli italiani sono diventati peggiori dei tedeschi", che si sente mormorare dappertutto, compendia i sentimenti degli sloveni verso di noi, da italiani brava gente, di Angelo Del Boca. Cioè, questa è la verità che è emersa dai documenti dei fascisti, non soltanto degli storici. E a questa invece viene opposta una verità costruita completamente a tavolino, inventata, e che è quella che sta passando. Cioè oggi il problema è che sulla verità storica premia invece, vince il rapporto di forze. Cioè oggi chi è più forte ha la possibilità di imporre la sua verità storica. Questo è uno dei problemi che purtroppo con cui ci dobbiamo dover lottare. Grazie. E gli italiani, brava gente, con tutto interrogativo. È perché la gente sta andando. Va bene, ma due parole cioè, anche per noi, insomma, dunque ricordare questo. Scusate, volevo dire che a proposito dei partigiani sardi sconosciuti, voglio ricordare 2 persone: Antonio Giuseppe Dove di Benetutti e un tale Deiana di Patana. Entrambi
in Albania hanno combattuto con la resistenza albanese. Prima erano militari mandati nel battaglione Gramsci, hanno formato il battaglione Gramsci in Albania e hanno ricevuto la più alta onorificenza dello Stato albanese, proprio per il loro eroismo. E dunque, cos'altro? Dunque, e quindi io proporrei che da qualche parte, almeno, non so, magari almeno a Sassari, proponiamo che venga dedicata una via a questi eroici partigiani sardi. O comunque dedicare qualche cosa, cioè anche a loro, evidentemente, non so, per esempio una via intitolata ai martiri di Reggio Emilia. Ecco. Nel riflusso, poi voglio dire l'ultima cosa, 2 parole. Nel riflusso, in causa del riflusso, è stata anche la droga, cioè la acquiescenza e l'imbecillità di certi, come si dice, di certi pseudo extraparlamentari che hanno deviato dalla lotta di classe alla droga e hanno fatto facendo un enorme danno che ne abbiamo le conseguenze, e questo lo può sapere anche chi ha di questa gente magari nel proprio pianerottolo del condominio. Senza fare nulla. No. Al massimo potrei fare cognome, ma non lo fanno. Grazie Salvatore. Grazie a te. Un consiglio. Grazie a tutti e buone vacanze. Grazie per noi. È una senza soluzione di continuità, che si dice senza intervento. Sai io quanto ci avevo impiegato a capire cosa sai quanto ci avevo